Si è tenuta sabato mattina, sulle sponde del fiume Bacchiglione, tra Padova e Tencarola, la seconda edizione della Regata del Bacchiglione, patrocinata dalla provincia di Padova, dal comune di Selvazzano e dal centro studi Forcole d'Oro. L'evento, spiega l'assessore Rodighiero, è un'importante occasione per conoscere e provare la pratica della voga veneta alla riscoperta del nostro territorio. Alla regata hanno partecipato 9 sodalizi padovani, di cui 5 storici: la Rarinante Spatavium, la Canottieri Padova, gli Amissi del Piovego, il Bisatto e Remiera Euganea, e 6 più recenti: Studi Forcole d'Oro, Vorabe, Scuola di Voga Zonca, Traditional Venetian Boats, Voga Veneta da Selvazzan e El Barcaro. Sfiscia Channel News, Selvazzano dentro.